Oggi sono uscito dal letto per incontrare chi ha passato intere giornate sulle mie acque Giuseppe, ciao fiume, mi hai riconosciuto subito, eccoci, che pace che c'è qui, sono seduto su me stesso Il fiume sul fiume, il fiume sul fiume, è un po' del pesce però, due baffi intercettori come quelli del siluro Questo baffetto me lo sono fatto in onore del pesce siluro Il fiume porta molti pesci, soprattutto con queste piene, tipo il cavetano, le anguille, le savette, i pighi Quanti pesci vi regalo? Speriamo, con la piena e la centrale che ha fatto la risalita Facciamo una pescatina? Proviamo Vai, proviamo Vediamo se oggi siamo più fortunati Lancio Proviamo Adesso vediamo se arriva un siluretto, un draghetto E si aspetta Si ascolta il fiume che scorre Ma io devo scappare Il fiume se ne va Ciao fiume Grazie Ciao Ciao Scusate, devo tornare nel letto Ma devo fare presto Seguite il mio corso Ciao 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 Autore dei sorrisi